Le pagelle dei vaccini riconoscono alla Sicilia un posto d'onore fra i primi della classe. L'isola è quinta in classifica tra le grandi regioni italiane. Involata soprattutto nell'ultima settimana con ben 8 postazioni risalite e record di oltre 21.000 vaccinazioni in un giorno. Una promozione agguantata a un costo altissimo in termini di sforzi organizzativi messi in campo dalla Regione, ma anche di disservizi pagati dagli utenti costretti a lunghe attese negli hub aperti a oltranza, con il mandato di vaccinare più persone possibili nel minor tempo. Ma adesso si fa strada il timore, sempre più concreto, di dover rallentare la corsa per la carenza di fiale. Nell'isola che tenta di gettarsi alle spalle la psicosi scattata dalla vicenda AstraZeneca, restano ferme nei frigoriferi 50.000 dosi del siero di Oxford, ancora sotto sequestro. Le fiale fanno parte del lotto sequestrato dalla Guardia di Finanza dopo un decesso avvenuto a Biella. L'80% di quella fornitura era finita in Sicilia e non è stata ancora dissequestrata, nonostante l'Agenzia Italiana del Farmaco, l'AIFA, abbia escluso difetti di produzione o conservazione dei vaccini. Così la Regione si trova a fare i conti della serva. Le 21.000 dosi di AstraZeneca attesa fra ieri e oggi basteranno per i prossimi 3 giorni, 4 al massimo. Se non arriverà il via libera per quelle bloccate, la campagna per ultrasettantenni, docenti e forze dell'ordine subirà una battuta d'arresto. Intanto, da oggi stop ai familiari dei fragili, si vaccinerà solo chi è prenotato. La Sicilia però è al 14° posto per percentuale di ultra ottantenni vaccinati. Sui ritardi pesa la carenza di vaccinatori a domicilio, circa 20.000 anziani e fragili registrati sulla piattaforma di Poste per una dose a domicilio aspettano la chiamata dell'ASP. Per loro la Regione conta di mettere in campo soprattutto i medici di base, ma ora si aspettano i vaccini, quelli a disposizione sono già in buona parte prenotati e le attese si fanno più lunghe, sperando che il virus vada più piano.